Ok, allora, vediamo un attimo di fronte a cosa siamo capitati questa volta. Sì, sempre una disequazione esponenziale, e quello che mi conviene fare è sempre andare a trovare una sostituzione efficiente. Però prima di farlo devo un attimo sistemarmi le cose, ossia questo qui magari appunto lo riscrivo come 3 alla x al quadrato. Questo qui invece cosa sarebbe? Sarebbe 3 alla x per 3 alla seconda dalle proprietà delle potenze usate al contrario. Quindi adesso però devo ricordarmi che si aggiunge anche poi questo meno 2, quindi quando andrò a fare la moltiplicazione dovrò moltiplicare questo con questo. Poi questo qui invece rimane così come sta, quindi a questo punto avrò che questo qui posso rinominarli t. Allora quando vado effettivamente a sostituire avrò 2t alla seconda meno 2 per 3 alla seconda, quindi 2 per 9 18, quindi meno 18t. Poi qui a destra avrei meno t, che già che mi porto già a sinistra e diventa più t. Poi l'1 di destra lo porto a sinistra e quindi diventa meno 9 in totale. Ok, quindi risistemando ho 2t quadro meno 17t meno 9 maggiore o uguale di 0. Purtroppo questa è antipatica perché c'ha quel 17 lì che devo andare a risolvermi, quindi sono costretto ad utilizzare il delta, quindi ho b alla seconda meno 4ac uguale a il quadrato di meno 17 meno 4 volte il valore di a che è 2, il valore di c che è meno 9 e sì, non mi resta che risolvere. Ora tutti i segni meno vanno via, il primo per il quadrato, l'altro perché si moltiplica con l'altro segno meno, quindi qui viene 289 più 72 361 che corrisponde a 19 al quadrato, quindi questo qui è il mio delta. E allora formula risolutiva t12 uguale meno b più o meno la radice di delta fratto 2 volte a uguale 17 più o meno 19 fratto 4. Adesso devo andare a distinguere due casi, il caso con il meno e il caso con il più. Allora, 17 più 19 fa 36, che poi devo dividere per 4. 17 meno 19 fa meno, e già che dico meno non mi interessa neanche vedere cos'è. E adesso capirai il perché. Semplifico il 36 con il 4, quindi qua esce 9. E questo valore adesso vediamo perché non è poi così fondamentale. Ora, cosa mi dice la disequazione a questo punto? Che io avrò soluzioni esterne, quindi vuol dire che t sarà più piccola di meno quel valore magico che non voglio trovarmi, oppure t sarà più grande di 9. Ok, ora però devo ricordarmi quanto vale la t, ma la t è 3 elevato alla x, quindi se risostituisco che questo è 3 alla x e che questo è 3 alla x. Ora guardo questa e dico ok, non ha senso che un esponenziale sia più piccolo di un numero negativo, perché l'esponenziale è sempre positivo, quindi questa non si verifica mai. Allora mi rimane soltanto da controllare questa. Ok, la controllo e dico 3 alla x maggiore o uguale di 3 alla seconda, che si traduce nel dire x maggiore o uguale di 2. E quindi questo conclude il mio esercizio, che visto tutto insieme è questo. Motivo per il quale dunque non mi interessa calcolare qui il valore negativo che esce, perché poteva essere un qualunque valore negativo. Se è negativo non me ne faccio niente, non serve. Un esponenziale non può essere più piccolo di un valore negativo. Poi se vuoi lo puoi calcolare, però non serve.